Solo una nota Il vino fermenta riuscirà comunque a evadere dal seminterrato Regalerò i carboni del focolare dopo l'ultima notte E già sta andando via a lei che è rimasta in me adesso solo come una nota Scacciando fughe dai tuoi ma soli siamo noi In questa notte quando ormai l'ombra fugge già Fra neutri e neri e poi chissà Resterà per sempre pazza, bislacca come noi Sempre un po' ruffiana per la mia smania di abbracciare Grazie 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 Grazie